qualcuno si perde che si vuole bene. E quindi noi ci siamo chiusi nel nostro silenzio e abbiamo sofferto per la perdita di un fratello, un uomo che ha scritto con noi tantissimi successi, tantissime canzoni belle. Noi abbiamo milioni di aneddoti, perché poi era una persona bellissima, un amico di tutti, ed era un grande poeta. Io dico è un grande poeta perché le sue canzoni si canteranno per sempre. Lui ha scritto le più grandi canzoni di Napoli di tutti gli artisti. Io sono il più piccolo di tutti quelli che lui ha scritto. E quindi diciamo che questa prima serata in teatro la voglio dedicare a lui e voglio fare insieme a voi 30 secondi di silenzio, perché la musica accompagna sempre le parole e le accompagnerà sempre, quelle di nostro fratello Vincenzo D'Agostino. Accanto all'arrangiamento della direzione, il compagno di viaggio degli ultimi 10 anni di D'Agostino, Luca Barbato. Grazie ai telefonici, grazie a Francesco Di Tullio in sala.